Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Napolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale gratis. Scusatemi l'ambientazione un po' cupa, ma mi si sono scaricate tutte le luci e non ho altre luci. A parte questo, video breve, brevissimo per l'aggiornamento per quanto riguarda l'allenatore del Napoli, perché dicono, e così dicono, però voglio sapere la vostra nei commenti, quindi il tasto like e il commento qui sotto. Si dice che venerdì ci sarà l'incontro decisivo fra Ipercassi e Giampiero Gasperini. Questa cosa sarebbe legata al futuro del tecnico con la piazza di Bergamo e da lì si potrebbe capire se il Napoli possa continuare a andare incontro a Gasperini per vedere se c'è un'apertura da parte di Gasperini al Napoli. Questa apertura sembrerebbe esserci, e dico sembrerebbe esserci. Come vi dico sempre, prendete queste notizie di calciomercato sempre con le pinzette, perché non si sa mai, ragazzi. Da un giorno all'altro, tra un minuto all'altro, da un momento all'altro possono sempre cambiare gli scenari, e l'abbiamo visto quest'estate con Gabri Vega, lo stiamo vedendo con Antonio Conte e lo stiamo vedendo con lo stesso Giampiero Gasperini. Quindi è questione di tempo oramai, il tempo del fine settimana, il campionato sarà concluso, l'Atalanta giocherà la sua partita di Europa League, la sua finale di Europa League contro il Bayer Leverkusen, sperando che Gasperini se la possa portare a casa, perché io l'ho detto, se riesce a vincere almeno un trofeo fra Coppa Italia e Europa League, molto probabilmente Gasperini abbandonerà la nave Atalanta e lascerà Bergamo. Non dovesse riuscire a vincere questa finale di Europa League, secondo me si potrebbe arrivare anche alla conclusione di un Gasperini a Napoli, visto i tanti anni passati a Bergamo, e voler cambiare aria potrebbe essere un'opzione. Quello che io vorrei capire da questa società, perché Manna addirittura sembrerebbe già che stia parlando con gli agenti di Meret, incredibile. Manna in un giorno ha fatto più di quello che ha fatto Meluso in 9 mesi, incredibile, questo lo dobbiamo dire. Ecco, vorrei sapere da questa società che intenzioni ha con questi giocatori, con questi allenatori. Manna è al centro del progetto, Manna sa già chi sarà il nuovo allenatore? Non lo sappiamo, secondo me sì, qualcosa già sa Manna, e a questo punto l'opzione di Gasperini prende sempre molto più piede, quindi dobbiamo aspettare il fine settimana. Questo fine settimana secondo me De Laurentiis ha dato la deadline di fine mese, il 31, secondo me si potrebbe sapere anche prima del nuovo allenatore del Napoli. Secondo me dobbiamo aspettare proprio che sia giunta a termine la stagione, ovvero che anche l'ultima partita di campionato sia giocata, per sapere poi chi sarà il nuovo allenatore. Fa molto discutere la scelta che hanno avuto alcuni giocatori del Napoli, ovvero sui giornali, su varie testate giornalistiche sono usciti che i giocatori del Napoli non si aspettavano di giocare domenica alle ore 18. Questa cosa ha destabilizzato l'ambiente, seppur destabilizzato, ragazzi, cioè abbiamo un ambiente ultimamente che fa cagare, sinceramente, cioè da inizio anno abbiamo i giocatori che remano contro la società, perché si dice che i giocatori pensavano di giocare prima, ovvero alle 3 di pomeriggio, così poi alle 6 già di partire e andare in vacanza e già farsi le loro vacanze, perché giustamente le vacanze quest'anno sono meritate, vero? Vero? Le vacanze quest'anno ve le siete meritati tutti, quindi di cosa vogliamo parlare? Ecco, questi erano alcuni aggiornamenti che arrivano da Castelvolturno per quanto riguarda l'allenatore del Napoli. Io ve l'ho detto, se tu, e poi vedremo Manna quando sarà presentato, secondo me verrà ufficializzato nei prossimi giorni Manna, a questo punto se già Castelvolturno è questione di ore che venga firmato il contratto e De Laurentiis possa fare lo stesso comunicato per dire che Manna è il nuovo DS del Napoli. Scelta giusta, io dico di sì. Ho visto addirittura qualche juventino dirà avete preso i juventini per tornare a vincere. Amico mio, tu per ritornare a vincere hai preso Higuain? Te lo ricordi Higuain? Hai preso Giuntoli? Te lo ricordi Giuntoli dove stava? Quanti giocatori del Napoli ti sei venuto a prendere per vincere lo scudetto? Per togliere i giocatori alla squadra più forte? E quest'anno hai fatto lo stesso, il Napoli campione d'Italia, ti sei venuto a prendere Giuntoli, solo Giuntoli, meno male, solo Giuntoli, perché metti caso prendeva pure qualche altro giocatore, andavamo in Serie B. Comunque voglio fare una piccola riflessione per quello che è successo ieri sera a Salerno.
Tutti abbiamo visto le immagini dei tifosi della Salernitana che hanno chiesto le magliette e i giocatori se ne sono andati, indispettiti. Cari ultras della Salernitana, ma ne vale tanto la pena farsi il sangue amaro? Oramai la stagione è andata, siete in Serie B, ma che cazzo ve ne fotte? Voi dite abbandonate, buttate via le maglie, buttatele qui, andatevene senza magliette addosso. Ma loro che se ne fregano? Loro a fine settimana se ne vanno alle Maldive, Ibiza. Che cazzo se ne fottono loro? Ma di cosa ve lo fate a fare il sangue amaro? Quindi non vi preoccupate nemmeno di questa gente. E ormai il campionato è finito. Io forse l'unico che ci ha messo veramente la faccia è stato Candreva in tutta la stagione. Ecco, contestare Candreva questa non è stata una grande scelta secondo me, ecco, perché forse l'unico che veramente non meritava la contestazione è Candreva. L'unico che meritava veramente la contestazione era il presidente Iervolino, come a Napoli è stato detto. La squadra anche De Laurentiis ha le sue colpe, gli Ultras se la sono presi anche con il presidente Valerio De Laurentiis. Questo è tutto, aiù. Fatemi sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti, sempre e comunque Forza Napoli. Ciao aiù.